Pensate che questo sia una maschera qualunque? No! È una macchia di vino! È a voglia e mamma! Il vino bisogna accompagnarlo con qualcosa di buono, questo sono maccheroni e non spaghetti! Stiamo già arrivando! Ecco che buono! Fare una cosa facile, fare una parzella, eppure se quattro stroppoli sta messa agli acuelli, la capo ha fatto perdere a questo caglione che faccio il rio doppio per potervi contentare! Non sono una statua, non sono una marionetta, non sono colombina, non sono felice ciossi a bocca, ma io sono pulizionella, uno spirito libero per questo rispettabile pubblico! Grazie a tutti! Grazie a tutti!